Certo, morire con questo sole. Sole o pioggia. Base di lancio, puntate! Giuliano, senti. Si stanno preparando. Coraggio, un minuto e ti è finito tutto. Fuoco! Fuori uno! Fuori due! Fuori tre! Senti, stai su, stai su, fai il passo del giaguaro. Ma che passo del giaguaro? Corri! Senti, dammi la mano, su. Stai su, attenta, su, su, coraggio. Perfetto, complimenti. Grazie, grazie, signor colonnello. Grazie. Formidabile, signor colonnello. Certo che... Certo che nemmeno una mosca si salverebbe, vero? Ma si sa già che con le donne non si riesce mai a fare niente di serio. Un assassino. Fifona. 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 Ma guarda qui, va bene, va bene, va bene E tu ce l'avevi con quelli delle fuoriserie, e questi allora? Beh, questi ci hanno saputo fare i rifiui Giuliano, guarda là Con questa uno viaggia sempre, vedi? E non hai neppure bisogno della casa Dica un po', quanto costa questa larca? 44 milioni 44? Ma in fondo non è mica tanto caro No E si può andare a vederla un po' più da vicino? Beh, veramente non si fa Un momentino solo Un momento solo Vabbè, un minuto solo però, eh E levatevi le scarpe Con questa si va prima a Capri Ischia Poi si scende verso la Sicilia Verso l'Africa Si costeggia tutta l'Africa Si attraversa l'Oceano Indiano Il Giaro E poi giù, giù, giù Fino a Taiti Là ci fermiamo su un'isola chiara Spiagge bianche La barca ancorata nella laguna C'è tanto tempo su quell'isola Tanto tempo E lunghe giornate di ozio Di sole Di tuffi Ed amore Beh, tutto questo non esiste, scema E' finto, è una cartolina No, no, non è vero Ehi, via Arrivano i padroni Presto, presto Arrivano i padroni Presto Presto, via, su Frenta Papà, dove andiamo questa volta? Andiamo all'Elba Uffa, sempre all'Elba Ma quando ti arriva la barca nuova? Sentilo ordinata Ma che ci posso fare se non la consegnero? Ci vogliono sei mesi Buongiorno Buongiorno E adesso? E adesso niente Le barche, Taiti Sono tutte storie Tutte storie che inventano quelli per divertirsi L'albero della cuccagna se lo sono fatto per loro Per noi di vero per il momento non c'è altro che noi due Ti basta? Allora, ti basta? Beh, senti Io sono contenta che siamo ancora vivi Non contentarti mai nella vita Se no ti fregano Chiedi sempre di più Chiedi sempre di più Grazie a tutti. Grazie a tutti.